Portei da sempre nieno cappellone, nero di tempo in calafalda mosce, che gli caleva un'ombra luciona. L'occhiaia senza luce cuve roscia, gna fa la brace a mezzo lo fucona, pur tu c'hai che guarda e riconosce. È una cosa straordinaria. Adesso passiamo ad altri momenti, perché qui, ripeto, ci vorrebbero giornate, mesi. Comunque, noi facciamo una sintesi, qualcosa anche per divertire. I famosi sonetti, due sonetti con i soprannomi, che sono piaciuti sempre perché sono divertenti. Io mi ricordo che girando così, cercai di ricoprire dai miei amici olandesi molti dei cognomi di là, quelli di Scala e Peppino, gli mandai sto materiale, e dal genio Gualera fece una composizione straordinaria, ritrovando le rime necessarie adatte per i suoi endecasillabi da tutti quei nomi. Cosa straordinaria. Peppino di Metilde, Bastiani, Frichini, Spaccacene, Paparelle, Lulebbra, Zappacosta, La Dogana, Totò, Loddù e Oreste di Fratelle. Pold, Sfascia, Calgille, Damiani, Tricche, Gaetanine, Tereselle, Zirugo, Traccandalo, Barigiani, Le Sgubbette e Indulini di Cicchella. Cina, Fosanchi, Cicce di Mancone, Favello, Cuccia Rossa e Tribolante, Ciceruacchia e Luce d'Amazzone. Panare, Cicciarosso, Lubricante, Sfraccette, Cittimice e Patacone, Pannacchia, Zamba Fosse e Liggigante. All'altra parte della Pescara, che vale le pennise a Colleranni, ci sta Don Gesulà, Ting, Giovanni, Antonio Tartore, Cicole, Sergella Mare, Cinci Sbarai, Ustine Pecurare, Scialocchi, Recchia Mozza, Sciupapanna, Fonzolo, Cravacchione da Curvare, Peppo dall'Orso e Vedallini Gian, Ciaffone, Ciom, Sguazza, Ciuffer, Ricciotto, Maratempo, Maccarone, Manzitta, Luciavegli e Bruciaferra. Finisce Antonio, le brate Rablione, Pasquale, Fermasone, Raccuare, Tudesca, Palla Nera e Tabellone. Bravo, bravo Sergio. Ma così non è poesia, è una lettura epidermica, dicevo prima. Noi siamo ipodermici, sottoterra, cioè col caldo, aggiungendo al caldo fuori. Comunque, questo sonetto è bellissimo perché con la lirica, la grande ispirazione del poeta. Dalla montagna quando si fa sera, fischio lo vende e callo terrore, una finestrella sbatte e fa amore, mentre da greca arriva la bufera. Oggi sto monna te una brutta cera, chiuso dalla tormenta fora fora, e fredde igneno marne che scolore dentro all'umore del cimitero. Guarda che brutto tempo sa criate, passando a bianci. Monis ti darà la mezza la neva fritta sfarnata. All'ombra delle lume per le stalle, tra le bestie, vede radunata la buona gente, a gode sul calle. Adesso 5-6 sonetti, e chissà se riuscirò a non commuovermi, perché sono stati individuati anche da Giuseppe Rosato, il nostro grande giornalista e letterato, che dalla radio regionale d'Abruzzo ha sempre seguito Peppino. Quando uscì il primo libro, appunto questo, Storia Paesana, sul Mattino di Napoli, alcuni mesi dopo, fece un articolo straordinario, e fu una sorpresa per tutti, perché lui scriveva sulla stampa abruzzese, mentre aveva delle relazioni, per cui fece una cosa eccezionale, parlava di una poesia straordinaria, nuova, in cui il poeta creava dal suo dialetto, con la sua espressione, una nuova lingua, cioè ha intuito subito che quella è la verità. E Ottaviano Giannangeli, l'altro grande letterato e critico e poeta abruzzese, che adesso è oltre 90enne, vive a Raiano, credo che sia ancora in vita, parlava addirittura di sonetti, alcuni, quando parla di Don Ducci, si stava con la sera stanco, con i piedi in mezzo alla vina, con la mano, parlava di poesia inedita a livello mondiale. Quindi c'è tanto da dire che non finisce mai. Allora, cominciamo con questi 5 sonetti famosissimi della sua infanzia e della mamma. Monta alla ruva, terza seconda partita dal quarto di Saina, c'è fu un chiacciarla cialla stamattina
Nielo Jun de Feste dell'Assunta, Raffaele de Peppe delle Tondere, sostendese mo da Carolina, ieri notte ha partorito un bambino, nocine le robuste per il giunto. Una donna di principi, temurata, sarà una brava mamma per davvero, inviata all'uomo che se l'ha sposata. E don Doccia alzando lo bicchiere, mi do tutta la ciurma, l'ha brandata. È bella, nasce maschia di stasera. Bravo. Lo 1917, ecco il secolo. Evolo giorno della canne l'ora, mamma provina gioia e non dolore, e gli cavò il latte per lo petto. Oh, mamma santa, mamma benedetta, fu breve lo cammino, ma l'amore per te fu sempre il più santo fiore, dopo il suo latte che ti scese in petto. Visto a cucì, papà partì per Roma a dare l'esame per la fermia, e mamma, core, li chiamì per nome, Cilia, sto attento a monte per sa via. Fa buon viaggio e sempre un buon nome. Io me ne vai, abbate tu a sti figli. Ma prima che te ne vi lontano verso una buona nuova sconosciuta, sto figlio te fa l'ultima salute e t'accenna accurata in le mani. Ci ha spartito tutto, amore, pane, di gioia, la fatica, la salute, papà che lo sorriso l'ha perduta e molto se ne sta per settimana. Tarvede giovanetta a canni loro, e niente cerca radicata, forte arsiste alle sventure e allo dolore. T'aspetta e guarda, ferma sulla parte, verso lo collo in che segrete core, perché non crede ancora che sei morta. Figli cari, sapete far coraggio. Vede partì che tanto si può bene, niente perde una maglia di catene, d'ore, tra le rine della pioggia. A sto mondo la vita è un passaggio, ci sta che passi come un balene, che tanto per vederlo solo appena, chi piglia più alla lunga sto viaggio. Questa è la sorte, dopo le feste, dolore, pianto, guerra e malattia per l'uomo, nata a mezzo a sta foresta. Ma lo dolore, ambetta, sempre resta. Quando pensa che a monte vista via, la mamma nostra già passata presta. De sotto sto cipresse, nero dente piegato a capo con lo troppo tiro, sto collo aperto caccia uno sospiro, tra un fiume di lacrime e la mente. La neve bianca rende più lucente sta cerca di montagne in giro, e una cantuccia fatta per dormire, sto collo solitario di luente. Mamma da tante dorme e sta riposo sotto a sta croce grigia, consumata dall'acqua e dallo tempo senza posa. Io ma le sento sul cuore de fate che batte tra le bocce del rose, no palpite d'amore sconsonata. Quattro palme di terra d'arrestate, di tutte le ricchezze di sto mondo, quattro palme di terra per un sonno, tra misere catene consumate, e niente crede nata sfortunate. Sarmina sotto a su profondo, fa sempre a meno a tutte le sponde e si cota a dormire indisturbate. Quando silenzi sotto a sti ciprissi strane per forme e cupe di colore che restano imbalate, sempre fisse, sto verde che ne inganna e che ne muore, è l'ultima certezza perché visse che la speranza di trovare l'amore. Questi sono i sonetti.